Ciao ragazzi, oggi apriremo gli squishy dumpling molto famosi. Ce li ho già qua, ne ho comprati 3, io ancora non li so proprio bene i colori. Andiamo col primo. E non guardo. Bellissimo! Cioè, guardate quanto è morbido. Guardate. Bellissimo. Un fucsia, penso. Sì, fucsia. Sì, fucsia. Come vedete è fucsia. Guardate la faccia. Quick quick. Poi questo. Poi andiamo con. Allora, devo prendere. Questo era un po' aperto, ho visto. Arancione e giallo! Che bello! Più morbido questo, più schiuma. Scusate, non si vede la faccia. La telecamera è un po' messa male. Guardate. Dove sta la faccia? Guardate quanto è carino, squiscino. Non so se si sente. Io ho pure il rumore della console accesa, quindi allora mettiamo il mio squish dumpling qua, mettiamo quello rosa, fucsia volevo dire, scusate, qua, che quello è un po' bello secco. Andiamo con l'ultimo. Speriamo sia un verde, speriamo. Raga. No, aspetta, no. Raga, guardate. Vabbè, a me è l'importante. Guardate quanto è bello. Vabbè, secondo me l'importante è che a me non mi importa niente se è rovinato, cioè no, a me basta che sia di collezione. Questi sono i 3 squishy dumpling che apro per oggi. Poi la prossima volta ne porterò altri 3. Direi di metterli ognuno nella sua squadra. Penso questo qua. Aspettate. Iscrivetevi al canale. Lasciate like e ci si becca ragazzi al prossimo video.